Un pensiero estivo Anche a San Severino Ma sbaglio o hai la camicia granata? No Era distratto, rifacciamo Sbaglio o hai la camicia granata? Sto tutto Hai la camicia granata e stai pure vicino alla spazzatura Hai la camicia granata? Guarda hai la camicia granata? Hai la camicia granata? Pareggio a Frosinone e tutto il Lazio ci sta sul cazzo, tu che ne pensi? Hai la camicia granata? Suonano le campane a morto per il granata Tu che ne pensi? Hai la camicia granata? Un minuto Ripetiamo, come mai è la maglia blu? E' vero che gli sbandilatori tifano cavese? Sempre, ovunque e dovunque La rifacciamo, dicevamo? Per la cavese non vuoi fare niente Scusi, dicono che tifare per la cavese aiuta a viaggiare meglio, è vero? Scusi, dicono che tifare per la cavese aiuta a viaggiare meglio, è vero? La cavese, scuconese No, è sbagliato tutto.